Ciao a tutti, sono Paolo Provasi dei Poeticanti. In occasione della giornata mondiale della poesia 2020 per il Festival Internazionale di Poesia di Milano volevo proporvi una poesia di Silvia Platt da me musicata. Si tratta di Veduta, tradotta da Anna Ravano. Fra tetti di tegoli arancioni e comignoli la nebbia degli apitrini sguscia color dei ratti. Mentre sul ramo maculato del sicomoro due neri corvi ingobbiti guadano torri. E aspettano la notte l'occhio d'assenza fisso sul passante che s'affretta solitario. Fra tetti di tegoli arancioni e comignoli la nebbia degli apitrini sguscia color dei ratti.